Voi volete che il città vinca? No! Ma voi volete che il città perda? No! Ma voi volete che il città pareggi? No! No! Ma voi volete che il città vinca? No! No ve no! No! No ve no! No! Allora cosa canto volete? Noi vogliamo la figa volontà, la figa volontà, la figa volontà. Noi vogliamo la figa volontà, la figa volontà. Noi vogliamo la figa volontà. La figa volontà, la figa volontà. Noi vogliamo la figa.